Vivere nell'isolamento è vivere egoisticamente. Per ottenere dagli altri bisogna incominciare col dare una parte di noi stessi. Non si può parlare al cuore della gente se non si parte dal proprio cuore. L'amore vero sopravvive nel tempo, a qualsiasi vicenda umana, anche alla morte. Perché ricordare chi amavi? Ricordati di chi ti ama e di chi ti ha amato. Dimentica perché amavi e comprendi perché ti hanno amato. Se dici ho amato, sospiri. Se pensi mi ama, sorridi. Non sospirare mai per chi non ti fa sorridere. Il cieco solamente sospira e sorride ad un tempo, ma il cieco è infelice. Non essere cieco se non vuoi soffrire. L'amore vero sopravvive nel tempo, a qualsiasi vicenda umana, anche alla morte. Ho detto perdonare, ma giudicare, soffrire, ma non avvilirsi, amare, ma non sino al punto da contaminarsi. Se il dolore ci spingesse a farci rinchiudere nelle sepolture di coloro che ci lasciano, quale motivo avremmo noi di frugare nei segreti della natura per distruggere il germe della morte quando è insito nel seme stesso della vita? Comprendere, perdonare e forse anche assolvere è un dovere dolcissimo, anche se ingrato. Ma avvilirsi, rotolare nel fango, che più non restituisce neppure il nostro corpo, è la più grave colpa della quale dovremmo rendere conto. I ricordi sono l'unica cosa che possa conferire un valore a ciò che nella vita è passato, e per quanto un ricordo sia pur lieto, nasconda sempre pietosamente un rimpianto, troviamo in esso tanta forza sufficiente per sopravvivere alle miserie del presente. Trovare il tutto nel nulla e nel nulla aver tutto, seguire la propria ombra sino a metà del cammino e raggiungerla finalmente, dire alla propria ombra che ci segua ove vogliamo e dove vogliamo condurla, a riposare fra le ombre che ci sono più care e che la notte ha preparato per noi. Amare per vivere, vivere per amare, soffrire per vivere, vivere e soffrire per amare per vivere. Nell'amore si raggiunge uno stato di trascendenza che è al di là dello spazio, del tempo e del proprio corpo. Ho acquistato la certezza che esiste un amore soprannaturale per il quale il bene sopravvive al male, sempre. L'amore è causa suprema di ogni cosa. Se non credi nell'esistenza dell'anima, non credere nell'amore. Tutto vibra alla frequenza dell'amore.